Musica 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 Ciao, come stai? Hai dormito bene oggi? Come dici scusa? Non hai dormito perchè ti abbracciavo troppo forte Ma se... Ehi gatto! Ciao! Che stai facendo? Ma niente, tu? Come niente? Ma niente Cos'è dietro? Ok, ti dico solo perchè sei un mio amico Ecco Dolly, Dolly Albert Albert Dolly Dolly? Sì, non hai mai avuto un peluche No Lei me l'ha regalata mia nonna quando ero all'asilo Ed è quella che mi fa fare bei sogni Tu non hai mai avuto un abbraccio sincero Non ti voglio bene da un tuo amico No, non ne ho bisogno Ma dai, non ci credo Dai, vieni qua e ti abbraccio Così piano? Ok, dai dai, forse hai ragione Forse mi manca un po' di affetto Ecco, io ci sono io per dartelo Sai che ti dico? Magari dovremmo fare le braccia anche al nostro robot Anche lui dovrebbe sapere abbracciare gli altri È vero, bella idea Quindi con un tessuto bello caldo Che ne dici? Belle idea, se devi trovarle andiamo Ok, ti seguo Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima